Grazie a tutti Gira, gira, gira subito, gira a destra, gira a destra, gira a destra, così, 1, 2, vieni bene la distanza, gira bene lo stesso, e la linea centrale protetta, la linea centrale protetta, apri, apri, tienilo, anche la linea centrale, così, gira a destra, gira a destra, gira a destra, gira meglio con la mano, gira, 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 g Mi fai venire con la mano sul suo quadro 1,2,3 Crancio la tenenza E dice Quando invece si accorge che non è chi stringe perché inizia a prendere i colpi Allora lui alza la parte e ti ricordi Se c'è bisogno è lei Andai a cercare perchè porti via te Mentre lui viene qua Già subito parto con Gino Tieni un passetto Non se vieni avanti E così Bravo Gira stessa Prendi lo spazio Non muove Così Di un attimo Non di distanza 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 Guardami Quando mi chiude Mi metai la distanza E gli siamo dall'esame Guardami Stati Stati Gira giù Gira sinistra Guardami Gira sinistra Andate solo in me Gira sinistra Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.